Sono uno per gli amici di Videoloco Sono uno per gli amici di Videoloco Videoloco Napoli in spettacolo abbiamo dominato Patti tanto qua è sempre così è staccato Napolonia come è venuta a suonare a Napoli Napolonia come è venuta a suonare a Napoli una figata sempre, sempre una figata sempre bellissima, sempre il top Dicei Napoli Videoloco come stava Dicei Napoli Adi